Ti lasci baciare da me, corrispondi il bacio, messo l'un sogno. La luce ricrea la lontananza, il distacco. Il giorno crea la lontananza del tempo. La notte crea confusione e restituisce intatto il tuo sapore. Magia del tempo che non scorre per gli amanti. Magia del tempo che ha cristallizzato i contatti. Magia perché non la vorresti. Magia perché incontri il suo viso ovunque. Il tuo viso ovunque è ovunque un sussulto. Impossibile immaginare cosa potrebbe succedere se la vita dovesse riavvicinarci. Magia perché non lo desidero. Magia perché tutto resti nel sogno. Magia perché mi sei appartenuta. Magia svegliarmi ancora con il tuo sapore. Magia la tua assenza. Magia il tuo vuoto. Magia questi giorni.